una delle poesie che preferisco di più. Ve la leggo, il titolo è Aspettami. Aspettami, perché io verrò. Tempeste di vento frenano il mio volo, ma io viaggio spedito su ali di farfalla, abbracciato al mio sogno. Aspettami, il sole si leva e l'immenso schiarisce i miei intorno. Scorgo il chiarore dei miei desideri comparire all'orizzonte mentre plano tra anfratti e crepacci che mi spaurano. Aspettami, dammi il tempo di scantare le bruttezze, dammi il tempo che si calma il vento e la mia anima entrerà nella tua portando con sé